Buonasera, l'appuntamento di questa sera è dedicato alla grande poesia latina cirotana. Come tutti voi saprete, il testo attribuito ad un certo Catullo, poeta veronese, in realtà è stato ritrovato nelle campagne di Martà nei pressi dei campi Lugentesi Psicronensis, cioè vicino a un campesante da Marina, per cui il passero si pensava fosse morto, invece no, il passero è vivo e insieme a lesbia vola alto sul Petraro dispiegando gaudente le ali. Quindi questo Catullo in effetti si chiamava Catudu, questo è un postulato, non ha bisogno di spiegazioni, Catullo è ovvio che è Catudu, era un transfuga, è emigrato al nord, a Verona, si è veronesizzato, si è scaligerificato e quindi gli è convenuto di più perché lì c'è l'Adige, tante cose, insomma Giulietta e Romeo, se trovate bene a Verona, se cattate novelline, una cosa, probabilmente, vabbè, niente, però, noi abbiamo trovato l'originale che poi è diventato «Lugete, o venere scopidinesque, et quantumst hominum venustiorum, passer mortus est, passer delice me, poelle, que milla, plus oculis suis amabbat» e poi va zumbunian modo ic, modo illuc, che era fino a che venneva un bambino, un fletto turgito, lì l'ubb e il suo cello insieme ah, l'esbia sapeva la storia, ma po', comunque, niente, leggiamo l'originale cirotano C'è incite, c'è incite, femmine spioggiate, e chi volete stare in tapice, mascoli spaturnate, e poi tutto, che ha tante varie ribbe, la faccia varascata, che ne mangia i figli rannissima cana. Chiarazze di me, Lucetta è morto, il croce e tutto il crolioso che tanto idda si pregava, e come la luce e l'occhio che era su tenia, tanto che le piaceva e citta citta se l'assarpava, e come un mela per ton' idda sul cava. Il croce e tutto il croccio, il croccio, il croccio, il croccio, il croccio, il croccio, che mai nessuno a bedda si acutava, e sempre a opera opera, a rapatuna per gli anni gli dìvano. Ma lo cedduzzo va a scendere i giorni per mortare, e dove mai dicene che si racconta un cuno. Oh, il maledetto che vuote essere notata nevola tragicatura, che ogni cosa bella è più rapinosa di un lampo tutto il sugo. L'occhio è questo bello che buona bella mappata, dice grazie a me, ranna rovina, che ora per culpato, sa povera guagnuna, sa ratta prima mattina, e c'ange pelle nella lavina. Grazie. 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 Grazie.